Ciao a tutte e benvenute nel mio canale, a voi che ci siete da un po' e a voi che siete passate per caso e spero rimarrete. Allora, oggi realizziamo, come promesso, una collana molto semplice anche per le principianti. Allora, diciamo che io ho fatto anche il bottoncino con la solina, guarda quanto è carina. Però la collana, se uno la fa più lunga, non c'è bisogno di fare il bottone, basta cucire tra il primo modulino fatto e l'ultimo e avete la collana semplice. Poi se volete vi lascio a fine video il tutorial per realizzare questo bottone. Allora potete realizzarla, questa è con le perline da 4 mm, potete realizzarla con quelle da 3 ma anche con quelle da 6, quindi a voi la scelta. Quindi non vi trattengo ulteriormente, andiamo subito ai materiali e vediamo la semplicità di questa collanina. Grazie a tutte per seguirmi, se vi volete iscrivere al canale a me farà davvero tanto piacere. Un abbraccio a tutte voi! Eccoci qua. Allora, per i materiali, devo dire che stavolta i materiali sono veramente pochi e semplici. Allora, cosa abbiamo? Il filato, come al solito io vi presento il filato Sorrento Strong, eccolo qui, sempre della ditta Fili e Forme, il 99-128 che è un color platino. Ragazzi, io sapete che uso questi filati da oramai diverso tempo, da anni proprio, e quindi mi ci trovo benissimo, quindi continuo ad usare questi. Però qualsiasi filato voi abbiate che si lavori con un uncinetto 1,5 1,25 andrà benissimo. Allora, per inserire le perline da 4 mm nel filo, questa volta vi faccio vedere quest'altra alternativa, cioè l'ago apribile. Questo è un ago che si apre proprio al centro, vedete è fissato di qua e di là, si apre al centro, inserite il filo e infilate i cristalli. Se non avete questo, ma si trova in merceria, potete usare sempre la solita colla attacca a pennellino, indurire la punta del filo e infilare i cristallini, ripeto da 4 mm. Poi userò la colla Asulit per fermare i punti una volta finita la collana. Poi avrò un bottoncino. Allora vi lascio il collegamento per vedere il tutorial di questo bottoncino, ce n'è anche un altro, ce ne sono due sotto la playlist bottoni, ci sta sia questo che un altro. Oggi useremo questo qui, poi vi lascio il collegamento per il tutorial per realizzarlo. Inoltre userò un uncinetto 1,5. Allora, questa collana la potete fare con cristallini anche da 3 e anche da 6, volendo anche da 8, anche se sono molto grandi, ma non va bene questo filato, dovreste usare qualcosa di un pochino più erto, da lavorare almeno con il 2, 1,75, 2, tipo il sorrentone. Allora, i materiali ve li ho detti e quindi andiamo avanti e creiamo questa collanina, ripeto, molto semplice, adatta anche alle scusate, alle principianti volevo dire. Ok, andiamo avanti, già attacco bene, Eccoci qua, allora iniziamo questa collana inserendo proprio il bottoncino. Come vi ho detto lo potete vedere qui nel mio canale sotto la playlist bottoni, oppure vi lascio a fine video il collegamento per andare a vedere come si fa. Allora, che cosa facciamo? Allora, come abbiamo detto, abbiamo inserito tutte le perline nel filo e iniziamo sempre alla stessa maniera, lasciando almeno 15-20 cm di filo. Adesso cosa facciamo? Prendiamo il bottoncino e ci inseriamo sotto la solina che abbiamo creato quando lo abbiamo fatto, insomma. Entriamo con l'uncinetto e tiriamo fuori il filo. Scusate, ho sciacquato 2 tazzine e ho le mani un po' umide ancora. Allora, cosa facciamo adesso? Abbiamo, ecco, tirato fuori il filo e chiudiamo una catenella. Ora ci inseriamo nuovamente sotto il cappietto del bottone, prendiamo i 2 fili e chiudiamo tutto. Ora abbandoniamo il filo, quello corto, lo lasciamo giù e con il filo di lavorazione, quello dove sono inserite le perline, facciamo una catenella. Ok, siamo pronte. Iniziamo la collana vera e propria. Allora, iniziamo il primo modulino. Allora, avviciniamo una perlina da 4
cioè da 4, insomma una perlina, quella che avete messo, se da 4, da 6, io tutte da 4 per il momento, per questa collana. Quindi allungo un pochino il cappietto, come vi dico sempre, e passiamo chiudendo sopra la perlina. Vedete com'è bello lungo? Ok, non lentissimo, deve essere giusto. A questo punto avviciniamo 4 perline. 4 perline e anche loro le chiudiamo tutte insieme. Eccole qui. Ora facciamo 2 catenelle, 1 e 2. Cosa facciamo adesso? Passiamo le 4 perline sotto, così, vedete? In maniera che noi vediamo tutta la spina delle catenelle verso di noi. Quando abbiamo le 4 perline sotto, ci inseriamo al centro proprio, 2 a sinistra e 2 a destra, sia con l'uncinetto che con il filo con cui dobbiamo lavorare. Inseriamo bene l'uncinetto per allargare il foro della catenella e tiriamo via il filo. Perché inserire e allargare? Perché in questa catenella qui che si è formata fra le 2 perline ci dovremmo lavorare le 3 maglie basse prossime, quindi deve essere visibile e non troppo stretto, vedete? Questo qua. Allora facciamo 2 catenelle, 1 e 2, prendiamo il filo e ci inseriamo nel foro che vi ho detto, entriamo, usciamo e tiriamo su, avviciniamo una perlina, eccola qua, la accostiamo dietro e chiudiamo solo 2 fili dall'uncinetto, eccoli qui, questi 2, e 2 rimangono sull'uncinetto. Prendiamo nuovamente il filo e ci inseriamo di nuovo nello stesso foro, questo qui, e usciamo, tiriamo su, prendiamo un'altra perlina, la accostiamo dietro e chiudiamo solo 2 fili come prima, ne rimangono 3. Prendiamo nuovamente il filo e ci inseriamo per la terza e ultima volta nello stesso foro di base e tiriamo su. Tiriamo su la terza e ultima perlina, la accostiamo e chiudiamo di 2 fili, 1 e 2. Ne rimangono 4 sull'uncinetto. Ora prendiamo il filo e li chiudiamo tutti e 4 e facciamo una catenella. Eccolo qui. A questo punto iniziamo il prossimo modulino, quindi una catenella, scusate, una perlina chiusa con il cappietto allungato, bene, poi facciamo 4 perline, le chiudiamo tutte insieme, facciamo 2 catenelle, 1 e 2, passiamo sotto, vedete, le perline le passiamo, giriamo sotto così, e noi abbiamo tutta la fila del lavoro retro davanti a noi. Quindi nelle 4 perline infiliamo l'uncinetto, spingiamo un po' e tiriamo fuori il filo. Facciamo 2 catenelle e iniziamo a fare le maglie alte che ci inseriamo nel foro di base, quello che vi ho fatto vedere, tiriamo su, avviciniamo un cristallino e chiudiamo solo 2 fili. Di nuovo prendiamo il filo, rientriamo nello stesso foro di base, usciamo, tiriamo su, avviciniamo un altro cristallino, lo posizioniamo qui dietro, chiudiamo ancora 2 fili, ne abbiamo ora 3 sull'uncinetto, carichiamo ancora e ci inseriamo per la terza ed ultima volta nello stesso foro. Posta vi dico allargatelo un pochino perché sennò poi dopo avete un po' di difficoltà. Avviciniamo il terzo ed ultimo cristallino e chiudiamo 2 maglie dall'uncinetto, ne restano 4. Ora prendiamo il filo, chiudiamo tutto insieme e chiudiamo con una catenella e siamo pronti per iniziare il terzo modulino. Quindi avviciniamo, allunghiamo, chiudiamo, 4 perline, chiudiamo, 2 catenelle, 1 e 2, passiamo le 4 perline sotto, ecco qui, dobbiamo avere tutto il lavoro sul retro, ci inseriamo qui sotto fra le 2 perline, quindi 2 a sinistra e 2 a destra,
allentiamo e chiudiamo la maglia. 1, 2, carichiamo, entriamo nel foro che ci si è creato, eccolo qui, quello che abbiamo allargato, e usciamo. Prendiamo una perlina, la accostiamo dietro e chiudiamo 2 soli fili dall'uncinetto e 2 rimangono. Prendiamo il filo, rientriamo nel foro di base, usciamo, altra perlina, la avviciniamo, chiudiamo 2 fili dall'uncinetto e ne rimangono 3. Di nuovo, ultima volta nello stesso foro di base, tiriamo su, ultima perlina, chiudiamo 2 fili, prendiamo il filo e chiudiamo tutto e con una catenella. Allora, così è come si presenta il nostro lavoro. Sono tutti gruppettini, sembrano dei grappoli, sono molto carini perché poi la collana è impreziosita con un bel bottone gioiello, quindi vi consiglio di imparare bene a farli anche con altri colori, cioè ogni gioiello può essere impreziosito ed avere veramente una marcia in più. Quindi questa è la lavorazione che verrà fuori e niente, proseguiamo e poi ci vediamo alla fine per vedere come fare l'asola per il bottone. Quindi adesso noi lavoriamo sempre con il retro del lavoro verso di noi. Quindi abbiamo chiuso e ricominciamo il lavoro chiudendo una catenella allungato così bene. Eccola qui. Proseguiamo il lavoro, ci vediamo dopo. Allora, eccomi qui, sono giunta alla fine per la misura che desideravo, quindi io volevo un girocollo, l'ho fatto a lungo dai 42 ai 44 centimetri e per realizzarlo ho dovuto fare 19 di questi modulini, insomma. Quindi adesso devo fare l'asola per il bottone, quindi che cosa faccio? Adesso sono ferma così perché ho finito con... aspettate, ho messa una in più per non farmi... ecco, ho finito così con una catenella come tutti i modulini. Allora ne faccio un'altra, dopodiché mi inserisco sotto a questi 2 fili o 3, questi verticali, esco e esco di nuovo, poi faccio ancora un paio di catenelle, 1, 2 e torno indietro sotto a questi 2 di traverso, chiudo e chiudo, di nuovo 2 catenelle, 1 e 2 e di nuovo questi 2 fili verticali, entro, esco e esco, ancora 1, 2 catenelle, i 2 fili verticali, eccoli qui, esco e esco e proseguo così fino ad arrivare alla lunghezza giusta che mi serve piegandolo per far entrare il bottone. Comunque adesso ne faccio un po', poi vi faccio vedere. Allora, ecco qui, credo di aver raggiunto la misura giusta. Ho fatto una piccola prova piegando e mi sembra che vada bene. Quindi che faccio adesso? Taglio il filo. Scusate, nel casino della mia scrivania avevo perso le forbicine. Allora, tiro via il filo, stringo e adesso faccio... ecco qui, mi metto... dato che è una fettuccia cerco di metterla dritta e adesso inizierò a passare il filo dentro e fuori per fissare. Vi potete aiutare con l'uncinetto o anche con un ago. Do una cucita e poi vi faccio vedere. Quindi cerco di piegare dritta questa fettuccia e cerco di metterla qui dietro. Ho inserito l'ago apribile e adesso faccio la cucitura. Devi cucire, boh, non è che mi ispira tanto, perché boh, io non riesco con questo. Comunque piano piano ce la facciamo. Ecco qui. Vabbè, cucite anche voi in maniera che riuscite a unire i 2 lembi.
poi come al solito facciamo qualche nodino. Insomma, facciamo qualche nodino e stringiamo qui, facciamo qualche nodino e poi metteremo la colla. Allora io finisco, la fettuccia l'ho messa dritta, mi piaceva farla un pochino più erta, primo perché tiene meglio e poi perché ci sta proprio bene con questo bottone. Allora finisco e poi vi faccio vedere il risultato. Eccolo qui, questo è il mio risultato, il bottone con la sua asolina. Questa è la lavorazione, vi ripeto, 19 modulini e mi è venuta fuori da 42-44 centimetri. E è venuto un bel girocollo. Potete farla anche più lunga logicamente e le perline, ripeto, possono essere usate anche quelle da 6 o anche più piccoline. Addirittura tra un modulino e l'altro potete lasciare delle catenelle e farla più lunga, addirittura anche senza bottone, perché capisco che magari, essendo un progetto molto semplice, anche per le principianti magari il bottone rimane un po' più complicato da fare. Potete fare una collana molto più lunga, dopodiché unite i due diciamo gruppetti e li cucite e chiudete la collana, ve la girate una o due volte, la fate lunga. Quindi questo è il mio risultato, spero vi piaccia. Adesso qui vi lascio qui il collegamento per andare a vedere come si fa questo bottoncino. E grazie di aver visionato fino a qui, grazie sempre per tutti i vostri messaggi e per aver guardato